aereo nemico attenzione c'è un aereo occhio aereo nemico attenzione zagedut aereo nemico attenzione c'è unico attenzione Grazie. La! È un aereo nemico! Venivo, lo nemico! Lo vedi? Venivo, lo nemico localizzato! Vedremo fino alla morte, uomini! La! È un aereo nemico! La! È un aereo! Occhio! La! È un aereo nemico! La! È un aereo nemico! La! È un aereo nemico! La! È un aereo nemico localizzato! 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 La! È un aereo nemico localizzato!